insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Allora, buongiorno, sono ancora Don Bachi e oggi, nonostante il caldo, sono qui che mi va di leggere un paio di poesie di Bruno Mancini. La prima si intitola La notte è finita. Finisce una notte di UFO e di riso. Arrivi da un giorno qualunque in un tempo di scelte sopra un lido di noia. Ancora, ancora più folle. Mi prendi la storia, mi prendo il presente. Albore. E sono passate le tre, e sono passate. Ti manca l'attesa. Ricordo le notti, resisti agli affetti più certa di me, rovisti, e a poco la luna seduta sul mare. Più fine che amore. Al dunque anch'io mi affanno di domande che sono il vento e il capitano del mare e del vascello, che sono penna e sono carta, che sono. Io, come nessuno, già qui seduto da giorni immobili, che attende il cenno delle labbra aperte oltre il languore fisso nei tuoi sensi. Eri, non ieri, profumo immensa siepe di coralli, troppi e inutili ricordi per l'impossibile di una lontana primavera. Violento un mio uragano, quasi a timor di tintinnii di vicine campane, schizzachicchi di grandine sui vetri. Staccasti un figlio dall'albero di melo, biondo di spore e di speranze. Era l'anno del ferro e del fuoco, per Napoli, Abele. Nenie e Ninna Nanne tacquero per lui, matti boati di bombe. Ora, la bocca resa sottile dagli anni e dal male, inghiotte i suoni perché io non soffra. All'ultimo soffio di pensiero, alla forza di perderti, rinasco maturo. Mi esco, mi alzo e nel torpore mi spengo la luce. Insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi. Sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciarti, tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità, accarezzo il tuo collo e già mi accorgo che ti stai abbandonando a un fremito nella penombra insieme a me. Notte dentro te, senza paura dei tuoi ma, sogni dentro me,
scordando abissi di perché sempre siamo noi innamorati, ma di più. L'ombra è già fuggita senza sapere dove andrà. Ci risveglieremo un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine via al brivido più lungo. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo, nel più bel sogno del nostro mondo, nella realtà. Dedicata a Santino Spinelli. A te, mio dolce insegnante, dedico la mia canzone fatta di sogni e di desideri. Ami la libertà e la pace del tuo popolo, unito al mio, non diviso da barriere, non incline all'odio, ma all'amore. Vedi il tuo popolo vagare nei meandri della terra, sotto il sole e la pioggia. Predica l'amore ed è odiato. Non sa impugnare le armi. Ha scelto di amare il suo nemico. Non distingue l'uomo dal colore della pelle. Sorride a chi gli sbatte le porte. Non vuole sentire parole d'amore. Il tuo cuore pulsa di musica gitana. Arriva al mio cuore con il tic-tac delle scarpe del flamenco. Stringi il cuore mio. Siamo uniti a combattere con l'amore chi ci odia, senza una ragione. Noi vinceremo e l'amore eternamente regnerà. Ogni odio cesserà. Sorridi, amico Rom, mi ha insegnato ad amare. Felicemente noi brindiamo. La pace regna sull'intera umanità. L'olocausto degli zingari. Una tragedia dimenticata. Il grande divoramento. Tra il 1939 e il 1945 morirono 500.000 Rom e Sinti. Spiaggia sera, guardare il mare di Ischia, tingersi di rosso, tornare con la mente ai grandi amori antichi, un po' lentino sottovoce intona un ritornello, lasciarmi dondolare da ricordi ed emozioni e scrivere di nuovo le poesie di un tempo
fiorito del ristorante indiano. Oh oh oh, cocchi e cocchi. Oh oh oh, Luciana mia. Oh oh oh, cocchi e cocchi. Oh oh oh, Luciana mia. Domani fuggiremo sul mare in aliscafo, costeggeremo spiagge baciandoci d'amore, il vento nei capelli, il sole sulla pelle, promesse e giuramenti di non lasciarci mai. Sarò felice, tu la mia regina, Ischia per noi è la terra dell'amore, eterna giovinezza, passione, mito, e tu per sempre mia, sempre mia, e poi di nuovo ancora. La classifica finale della sezione Poesia 2020 della nona edizione del Premio Internazionale 8 Milioni 2020, ideato da Bruno Mancini e organizzato dall'Associazione Culturale da Istala e Dila, con la collaborazione della casa editrice Il Sextante di Maria Pia Ciaghi, della testata giornalistica Il Dispari di Gaetano Di Meglio e dell'Associazione Algerina Ada di Dalila Bouchalfa. Quinto premio, codice POE 25. Liga, Sara Lapisca, voti 231. E vi voglio leggere la poesia di Liga, che si chiama Ninna Nanna. Perché la ruggine avvolta nella tua mente? Perché soffia il vento di bola nella finestra? Comunque, la luna sta crescendo clemente. I boccioli pulsano delle rose selvagge. Mentre noi qui abbiamo fretta, mentre dividiamo il pane sul davanzale con le colombe, le finestre sono aperte, anche i fiori sono di ghiaccio. Forse, come la luna sta crescendo, perché l'orso si è svegliato nella dimora già, forse come la primavera che si apre, non sei triste, il domani diverso sorgerà, perché la ruggine è avvolta nella tua mente. Se riesci a dormire, si realizzerà crema per il nostro gatto bianco, gli orecchini scintillanti per la tua sorella, il tuo papà in prigione inferiato e fragile. Dormi, sogna, in te il domani sta crescendo, un vento divora violento, lastrica le gemme, e aperta la porta, forse domani ritornerà il nostro benvenuto perso sulla strada tra gabbie d'oro e vicine stelle. Dormi, figliolo, dormi. Quarto premio, codice POE 03, Silvana Lazzarino, voti 326. Poesia ispirata all'opera del maestro Paolo Rubinelli. Dove il pensiero vola libero nel trovare altre stagioni che parlano di attesa e rinascita, abbandono e contemplazione, oltre il tempo, guida quel segno accennato, appena inciso, di geometriche emozioni
a catturare a piccoli passi attimi di una vita dimenticata. Spiragli di vita che ritornano sotto altra forma a restituire l'armonia dell'essere nella propria unicità di respiro infinito, scintilla delle molteplici armonie del cosmo. Terzo premio, codice POI 35, Maria Francesca Mosca, voti 470. E ora vi voglio leggere questa bellissima poesia di Maria Francesca Mosca. Ti racconterò di me. Ti racconterò di me quando la memoria diventerà pensiero e gesti lontani, voci dimenticate riaffioreranno ad accompagnare faticosi passi del cammino. Sfiorerò con soffio leggero i ricordi. Nascoste lacrime illumineranno il silenzio di difficili momenti e in un fuggente sguardo si perderanno delicate carezze. Ti racconterò di me, figlio, quando i tuoi giorni più non avranno la baldanza della giovinezza. E nel rallentare delle ore scoprirai che il mio è sempre stato un racconto d'amore. Secondo premio, codice POI 36, è ancora Maria Francesca Mosca, con 611 voti. Vestimi d'azzurro, così un lembo del tuo orizzonte accompagnerà le mie paure nel nuovo sconosciuto cammino. Saranno colorati i miei pensieri, mentre un etereo sorriso trasformerà le mie speranze in una cornice di soffice nuvole per non spaventarmi davanti all'infinito. Vestimi d'azzurro per illuminare con riflessi di luce i frammenti delle tue disorientate lacrime quando ti chinerai su di me per dirmi addio. E vince il primo premio della sezione Poesia 2020 della nona edizione del premio internazionale 8 milioni con voti 631, il codice POI 31, Luciana Capece. E di Luciana Capece vi voglio leggere una bellissima poesia che si chiama Il cielo incenerito. Una coperta di ombra scura imprigiona progetti al sol nascente nel lontano borgo d'Oriente. Silenzi nella capsula della paura, cuciti come ferro da recinto, a strozzare sogni nel profitto di chi comanda. È guerra! Le bombe simili ai mortaretti in festa a lapidare casa di comparto familiare. Il pianto punge cuore di madre, tipo avo trafitto, mentre il tempo strappa veloce innocenza bianca di fanciulla. Uguale a un letto di foglie morte, un diario di inutile importanza, dorme in fondo alla polvere, nella sacra terra dello stesso fratello. Beh, complimenti vivissimi a Luciana e a tutti i finalisti, le poesie erano veramente meravigliose. Domani all'alba di Bruno Mancini. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni semplici e il fascino del brusio mi spinge lontano, fino all'attimo che corsi, morbida, perlate di rugiada, forse le labbra, forse le bacche rosate al culmine dei seni. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni turbolente, e lo struscio di carta contorta mi spinge lontano, fino ai giochi tra i muschi, morbida. In un taglio di luce
forse le dita, forse le labbra rosate, al culmine dei sensi. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni allucinanti, io sfascio di stagnola stracciata, ti spinge lontano, fino al soffio spento, morbida, domani all'alba, forse una rete, forse le dita rosate, attanagliate al collo. E sento bestemmiare il cielo, di Bruno Mancini. E sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo in vicinanza di morte di Cristo ricordarmi il tradimento. E sono ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba. Ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.